Buone stelle da Radio.0, la miglior radio del Friuli Venezia Giulia. Un buon inizio settimana a tutti amici delle stelle, ben ritrovati nell'oroscopo di Radio.0, pronti per ricominciare con le ultime novità? E allora lasciamo spazio alle nostre stelle, partiamo dall'Ariete. Per alcune cose ci sarà da attendere, la vostra pazienza verrà messa a dura prova. Piuttosto che prendervela con qualcuno, però, restate concentrati. Rivedete alcune idee, chiedete manforte appoggio in chi promette di essere un buonissimo alleato. Toro, non vedete l'ora di rimettervi in pista grazie all'appoggio prezioso della Luna, ospite gradita dell'amica Vergine. Vi sentite ottimamente oggi. State già infatti fiutando un buon affare, a patto però che non vi perdiate in un dedalo di inutili dettagli. Gemelli, qualcuno è molto pignolo e vi invita a rivedere il vostro lavoro in cerca di un fantomatico errore o di una svista. Voi però non perdete il vostro sangue freddo, piuttosto che gettare benzina sul fuoco, meglio lasciar correre da gran signori e non legarsela al dito. Cancro, la precisa luna in Vergine aumenta in voi il desiderio di un dolce e fortuito incontro, ma se non sarete più che puntuali perderete ogni chance. Con le parole potreste rischiare di arrampicarvi sugli specchi, meglio non usare frasi troppo complicate. Leone, la scorciatoia consigliata a volte si rivela la strada peggiore, meglio mettere il navigatore per non rischiare di rimanere imbottigliati. La saggezza si misura anche nel saper cambiare direzione se serve o addirittura nel fare dietrofront. Vergine, grande energia fisica e mentale oggi per merito di Marte in trigono con Plutone. Ora sta a voi decidere come direzionare le vostre risorse personali. Alcuni obiettivi si fanno via via più vicini, o siete voi invece che state magari correndo più forte? Bilancia, la quadratura di Venere con Plutone ma in trigono con Giove metterà subito in gran subbuglio la vostra vita emotiva, forse rivoluzionandola. I rapporti, soprattutto quelli più intimi, non sono facili, si sa, da portare avanti, dovete fidarvi infatti ciecamente. Scorpione, con la luna in sestile al vostro cielo siete pronti per coinvolgere alcune persone, cominciate con precisione e puntualità nelle spiegazioni. Rimanete concentrati anche se qualcuno tenta di mettervi bastoni tra le ruote, non glielo consentite. Sagittario, l'inizio della vostra settimana è rallentato dalla pedante luna in Vergine, vi conviene adeguarvi mestamente alla lentezza di certe situazioni. Vorreste propendere verso una soluzione rapida a un annoso problema, ma non sarà purtroppo così celere. Capricorno, a causa di Venere in piena ostilità contro Plutone potreste offendervi troppo facilmente oggi. L'orgoglio è da rivedere se vi crea troppo disagio. Avete molte energie con Marte in trigono a Plutone, i vostri rivali cominciano a temervi un po'. Acquario, se in passato c'è stato uno screzio, Venere in trigono a Giove rimetterà a posto in un battibaleno e tornerete ad andare d'amore e d'accordo. Non nascondete però i vostri sentimenti, sono la chiave per l'apertura di una porta molto importante. E chiudiamo infine anche in questo lunedì con i pesci. Per colpa della luna opposta al vostro segno dovrete fare i conti con qualche dimenticanza. Pazienza, improvvisando un po' la gestirete a meraviglia. Il copione andrebbe ripassato molte volte, soprattutto se volete sapere tutto a memoria e alla perfezione. Ed è tutto quindi anche per oggi dalle nostre stelle di settembre e noi ci risentiamo domani ancora con tutte le novità. Intanto una buona giornata, un buon inizio settimana a tutti e naturalmente buona fortuna! Radio.0, la miglior radio del Friuli Venezia Giulia. Radio.0